Giornata movimentata per il sandonatese dopo il rinvenimento questa mattina di un ordigno risalente alla Prima Guerra Mondiale all'interno del cantiere di Corso Silvio Trentin, dove è in atto la bonifica dell'area per la riqualificazione della zona. Subito sono stati allertati i carabinieri e la prefettura che hanno attivato il protocollo previsto facendo intervenire l'esercito. Nel primo pomeriggio sono quindi giunti sul posto i militari dell'8° Reggimento Guastatori Paracadutisti Folgore di Legnago con il supporto della Croce Rossa Militare di Padova. Dopo un briefing di coordinamento con la Polizia Locale e la Protezione Civile, anch'essa intervenuta con i volontari per dare supporto, alle ore 17:12 sono iniziate le operazioni di rimozione dell'ordigno. Sindaco Cereser, quando avete iniziato i lavori della piazza avete messo in preventivo che potesse essere ritrovato un residuato bellico. Così è stato questa mattina, siamo adesso alla sera e tutto si è risolto per il meglio. Beh, intanto è una caratteristica di San Donà, ci troviamo a poche centinaia di metri dal fiume Piave, per cui quello era la linea del fronte durante la Prima Guerra Mondiale e in questa parte venivano gettati tutti gli ordigni sparati dal lato italiano, quindi insomma, ci aspettiamo che ci sia anche questo e puntualmente si è verificato. Questa mattina alle 10:30 c'è stato il rinvenimento di un ordigno e subito si è attivata la procedura che prevede un coinvolgimento delle forze dell'ordine, un coinvolgimento della prefettura che poi a sua volta chiama in causa l'esercito che nell'arco di poche ore di fatto è intervenuto e ha appena concluso le operazioni. Era da quasi 10 anni che San Donà non si trovava ad affrontare la rimozione di un ordigno bellico. L'ultimo, nella zona del centro cittadino, è stato infatti quello rinvenuto durante lo scavo delle fondamenta del Teatro Metropolitano Astra. Che cosa prevedono queste operazioni? Che venga subito messa in sicurezza l'area, che venga delimitata, che venga allontanato il personale anche degli edifici frontali, perché ci troviamo proprio tra due fronti di edifici in Corso Silvio Trentin e questo poi ha portato all'intervento appunto del personale militare che ha rilevato che poteva essere una di quelle situazioni da essere gestita e risolta immediatamente senza altri provvedimenti, per cui l'ordigno è stato rimosso e adesso riprenderemo con le verifiche e i lavori. L'ordigno rimosso è stato quindi portato alla base militare di Caturcata per essere registrato e stoccato in attesa di farlo brillare.